Dopo dove arrivo io praticamente Andiamo a sinistra Bello Andiamo a sinistra Che spettacolo Ma la strada non la facciamo più Ma che cavolo Ma che spettacolo Ma che spettacolo Ma che spettacolo Sinistra Sinistra Fai il test alle gomme lì eh Sinistra vai vai Sinistra Sinistra Sì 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 Adesso facciamo l'altro pezzo di sentiero Arriva fino a Fagnano Sì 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 Sì. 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 Up, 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 up. Occhio è il ponticino qua. Ponticino. Up, up, up. Occhio. Siamo! Occhio! Occhio! Eh! Bello! Presto tecnico questo eh! Ah Luca! Occhio qua! Occhio! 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 Occhio è sempre! Eccolo eccolo! Ok vai! Occhio! Occhio! Pietra! Occhio! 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 Compressione! Regno! Occhio Ramo Sopra e sotto Occhio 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 Tato! Tato! questo è fortissimo curva U motore occhio ramo salto salto ma che cos'è sta roba qui merda cazzo ma se ti vuoi allenare ti vuoi allenare io l'ho fatto andare in su ma venire giù è ancora più bella oh comunque c'è una girità pazzesca ah qui la provi eh è agile di brutto ma che è però la 2730 e la 29 davanti è un'altra bici è un'altra bici uno stretto gira che ho paura non ci credevo neanche io fino a che non l'ho trovata qua devi investire due soldi nei fini lì qua ci rituffiamo eh occhio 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 motore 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 devo aver preso qualcosa devo aver preso qualcosa per attacca si ah ti sei incastrata la catena ho sentito una pacca della madonna merda che ho sentito una gran pacca e devo aver preso un ramo qualcosa aderogliato ah guarda quando va giù di lì no ho sentito un colpo dietro quindi si è bloccato il cambio non vediamo più benvenuti nel giro benvenuti nel giro e ce ne tuffiamo stupu game dai scalami curva? motore? cazzo wow ah è bellissimo sto sentiero qui eh bello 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 no Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Siamo quasi, Regas. Eccoci. Oh, Regas, questo è bellissimo. Questo è come essere sempre in discesa. No, questo è top.